Questa è la piscina e al mio treno entreranno i due concorrenti Mi chiamo Crazy e oggi mi porterò questa piscina a casa, lo sapete, sono il king delle challenge Mi chiamo Joe e sono il bambino più fresco d'Italia E i soldi mi scorrono nel sangue e la vincerò io questa piscina Signore e signori, le prossime ore le passerete in questa piscina Siete pari, chiesi, ma... Trentissimi! Crazy e Joe, cosa pensate di fare con questi soldi se li vincerete? Ragazzi, credo che siano all'incirca più di 10.000 euro Io farò così, 2.000 euro li donerò in donazione animale Perché io amo gli animali, per chi ben mi conosce Invece gli altri 8.000, non lo so Sì, lo so, vado a Las Vegas, che sogno di andarci Invece tu, Joe? Ma che Las Vegas, i animali Io mi compro ville, Lamborghini, tutto, mi compro I 10.000 euro non ci vengono, idiota Eh sì, togli una cosa... Dai cinesi, mi compro Stai cinesi Ragazzi, sono passate ben due ore ed è il momento della prima sfida Tra queste banconote ho nascosto una banconota da 5 euro Chi riuscirà a trovarla per prima, si aggiudicherà un premio Al mio 3, vi potete partire 1, 2, 3, via Vai, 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 ci siete quasi, dai ragazzi Ma come cazzo? Joe, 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 ma dove sto cercando? Ma puoi accassare una banconota da 5 euro? Ma non lo so, devo trovare, l'ho trovata, l'ho trovata, l'ho trovata Oh, lo stai zitto, 5 euro, regà, trovati, let's go, già datevi un segno Lo sai che ti dico, Crisi, questo è il tuo premio Senti, allora io mi tengo pure questi di qua Non puoi capire di perdere, scusate Eh beh, che vuoi che ti dia? Tieni 5 euro, vatti a prendere un caffè e un cappuccino Vabbè, eh, ok Fermi, fermi un attimo, prima di continuare a guardare questo video Volevo salutare gli iscritti del giorno che sono Michelle, Marika e Antonio E se anche voi volete essere salutati in un prossimo video, mi raccomando, iscrivetevi È l'ora della seconda sfida, in mano ho una pallina e dovete riuscire a far centro in quel bicchiere Chi ci riuscirà? Avrà una pausa di 10 minuti Wow Il perdente invece è ricevere una penitenza che è meglio che non lo scopra Le penitenze in questi tipi di challenge fanno male, quindi guardate e imparate, signore e signori Eh, ma che c***o di probabilità c'è di centrare il bicchiere, vediamo Nooo Ah, già iniziamo male, iniziamo male Joe, adesso è il tuo turno, di Aspetta, la devo immilare e calibrare Ma, ma, vero rimbambito, sai, cioè, il bicchiere è là, non è Chissà dove Ah, vabbè, vicino ci sono andato, no? Troppo, troppo, vabbè Crazy, tocca di nuovo a te Sì Vorrei capire come lo centriamo sto bicchiere, la probabilità è l'1% che riesco a centrarla No, lo so No, raga, è troppo impossibile, dai Sì, sì, lascia fare un bel, lascia fare un bel Vieni Joe, secondo me questa è la volta buona per te Sì, hai proprio ragione Vediamo Beh, dato che non riuscite a centrare questo bicchiere, vi do altre possibilità Vediamo se con questi bicchieri riuscirete a centrare almeno una volta Ah, finalmente l'hai capito Giada Ok No Che scarso Cioè, sei davvero scarso Cioè, neanche con tutti questi bicchieri mi riesco a centrare Vai, che credo in te, vai Joe Ok Ah, dai, dai, dai Ma ho preso il bordo, ma come cazzo faccio? Questa è quella buona No Quanti cadere tutti Quanti cadere Sì, veramente È un fallimento, è un fallimento Ok, basta, la faccio finita, per ora è solamente giocato Eh, va bene, però Ragazzi, avete superato i tentativi Mi dispiace, ma vi meritate una bella penitenza E entra Oh, ma come, ma non vale, ma non vale Non è possibile 50 volte ve l'ho fatto fare e non riuscite a centrarlo nemmeno una volta Ma vai a cagare, dai Ecco a voi la vostra penitenza Un pesce dentro E il marzo Ma ce la mangiare, ma che cazzo fai? Che schifo Giorgio, che schifo Il tuo migliore amico Ma che schifo è? Oh, ma che cazzo fai? Ma che schifo E sarà in cino a voi per le prossime ore Ma che schifo Ma una puzza Ma poi c'è del liquido Ma leva sto cosa da qua Oh, ma si può avere una salvietta Ma cazzo me ne frega Ma io mi pulisco con i soldi Mi pulisco Che schifo Che schifo Tutto Tutto il liquido del pesce Ah, che schifo Non mi ci fare pensare Anche gli occhiali mi ha sporcato Raga Ah, che schifo Dato che ragazzi Non sono riusciti a completare la sfida Ho preparato per voi Delle bevande Che convincono degli ingredienti Molto, ma molto schifosi No E vai Una peggio dell'altra No Vi avviso Chi non riuscirà a bere tutta la bevanda Verrà qualificato No Ti prego Fammi fare una penitencia Che schifo Oh mio Dio Fa puzza di quel pesce Che cazzo è sta roba già da In effetti lì ho inserito un po' il liquido del pesce Che schifo Che schifo Che schifo Vi rincipitate No, no, no Ok, la bevo, la bevo, la bevo Ok, lo faccio No, rega, mi viene un'intossicazione Dai, che ce la fai? No, dai, Crazy Non puoi buttare neanche un goccio Che cazzo è sta roba già da Fa troppo schifo Fa troppo schifo Ok, la bevo Che schifo Mi viene da vomitare Tappati il naso Mi viene da vomitare Ok, lo bevo Lo bevo Oh mio Dio Oh mio Dio La sta bevendo tutta Vai, vai, vai Che schifo è Ok, lo bevo Non abbandono Io le vinco Sti soldi Non me l'aspettavo Crazy è il primo vincitore Devo andare a vomitare Ciao, adesso è il tuo momento È un miscuglio di cose molto schifose Dai Oh, ma è piccante sta roba Vai Gio, dai Non ci pensare neanche una volta Bevi tutto Oh, è venuto più tardi No, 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 no È piccante È piccante Gio, infatti questo è te Più salsa piccante Più olio Ti senti bene? Ma che schifo Sta pensando Ma cosa fa? Si volesse la lingua con i soldi No, no, dai Gio No, Gio Vuoi essere eliminato Cioè, ti arrendi così facilmente C'è un bimba così bravo Ricco Abbandona questa challenge Ma veramente stai dicendo Oh mio Dio Ce la sta facendo Ce la sta facendo Vai Vai Gio Vai Gio Ce la sta facendo Ultimo sorso Vai amico Vai amico Ma che vai amico Lui deve perdere Ma che vai amico Perdi E invece non ho avviso Che anche un goccio Mi ha lasciato Dammi dell'acqua Dammi dell'acqua Ci va a dare Ce la faccio Arriva, arriva, arriva E così Gio Un po' d'acqua Ti sei rinfrescato? Ma io non intendevo questo Hai detto dell'acqua Non è specificato È un bicchiere di acqua Adesso ho capito Che schifo Come p***o ti sei combinato Brava In ogni video Mi devo bagnare per forza Ragazzi Voglio capire una cosa Dopo aver affrontato L'ultima sfida Voglio sapere Come vi sentite Nel mio stomaco Non c'è più Un dolore alla pancia Raga Non so che c***o Era quella mevanda Ma mi viene da vomitare Solo da vomitare Lui invece Gio Come ti senti? Sono tutto bagnato Quella scema di Giada Mi ha bagnato tutto Con la pompa E ora è sera E sto muolendo di freddo Ma fa un c***o Giada Ragazzi Immagino che siate stanchi Perché sono passati Moltissime Ma moltissime ore Non ce la facciamo più E quindi Per decretare Il vincitore Dovete affrontare L'ultima sfida In che senso Il vincitore? Beh Ho detto il vincitore Perché Chi vincerà realmente Questa sfida Potrà stare fuori dalla piscina Per tutta la notte E potrà rientrare Il giorno seguente Invece Il perdente Beh Dovrà starci per tutta la notte E morire dal freddo Perché hai inquadrato a me? Scusa? Beh perché Secondo me Il perdente Sarei tu È facile capire Chi è il più bravo In questa sfida Ma quale sfida Giada Davanti a voi C'è un rotolo Di carta e genita E dovete riuscire A portare A destinazione L'uovo Ci riuscirete Non lo so Ma la sfida inizia Al mio 3 Al mio 3 Potete partire Uno Due Tre Vai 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 Chris Ce la stai facendo Vediamo un pochino Giù Oh mio dio Aspetta che ce la sistemo Vai Giù Vai Giù Già sistemato l'uovo Ce la puoi fare Vediamo Chris Oh mio dio Chris è in vantaggio No No vabbè Aspetta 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 Ma a lui gliel'hai sistemato A barato Non significa nulla Io l'ho sistemato E io l'ho messo Oh ma a barato A barato Ma a barato Ma l'ha costato lei Scusa Mi dispiace Chris Mi aspettavo che il perdente era Joe Invece mi sbagliava Tu sei il vero perdente Vieni È la finitenza Chris Sono le regole Chris mi dispiace Ma Joe Ha veramente ragione Che cazzo hai fatto Che schifo Che schifo Adesso devi uscire veramente Si è l'uovo No Giada io odio Non sopporto la puzza d'uovo In effetti si è stato eliminato Quindi devi uscire ugualmente Giada Giada un cazzo Uovo nella mia Che schifo Che schifo Che schifo Abbandono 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 Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo E quindi domani non potrai entrare più E questi soldi andranno Joe Joe sei il vero C'è il vero Che guagno della vicina di soldi Oh non ci posso credere Ancora che ti lavi i capelli C'è E da due ore che sei lì Ancora lavi i capelli Ancora puzza l'uovo L'uovo non serve a più Ma vatti a fare la doccia L'uovo non serve a più